Ogni giorno racconto la favola mia, la racconto ogni giorno chiunque tu sia, e mi vesto di sogno per darti, se vuoi, l'illusione di un bimbo che gioca agli eroi. Queste luci impazzite s'accendono e tu cambi faccia ogni sera, ma sei sempre tu. Sei quell'uomo che viene a cercare l'oblio, la poesia che ti vendo, di cui sono il Dio. Dietro questa maschera c'è un uomo e tu lo sai, l'uomo d'una strada che è la stessa che tu fai. E mi trucco perché la vita mia non mi riconosca e vada via. Batte il cuore ed ogni giorno è un'esperienza in più. La mia vita è nella stessa direzione tu. E mi vesto da re perché tu sia. Tu sei re di una notte di magia. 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 Oh magia. Con un gesto trasformo la nuda realtà, poche stelle di carta il tuo cielo ecco qua, ed inventa te stesso la musica mia, e dimentichi il mondo con la sua follia. Tutto quello che c'è fuori rimane dov'è, tu sorridi, tu piangi, tu canti con me, forse torni bambina e una lacrima va sopra questo costume che a pelle mi sta. Dietro questa maschera c'è un uomo e tu lo sai, con le gioie, le amarezze ed i problemi suoi. E mi trucco perché la vita mia non mi riconosca e va. Il cuore d'ogni giorno è un'esperienza in più. La mia vita è nella stessa direzione tu. E mi vesto da re perché tu sia. Tu sei re di una notte di magia. Dietro questa maschera lo sai ci sono io, quel che cerco, quel che voglio, lo sa solo Dio. Ed ogni volta nascerò, ed ogni volta morirò, per questa favola. Yeah.
Buonasera Roma! E naturalmente quando dico Roma intendo annoverare anche tutta quella popolazione meravigliosa di questa nostra immancabile, sensibile e straordinaria regione Lazio. Quindi siete inclusi Viterbo, Latina, Rieti, persino Mentana, persino Ladispoli e via via. Sono contento che siate venuti perché il mio sogno era triste senza di voi. Lo avete visto crescere, lo avete visto venire al mondo. Molti di voi magari no, ma per sentito dire, questo sogno naviga con me dal 1950, esattamente dal 30 settembre. Naturalmente quando me lo sono ritrovato a fianco era quasi insignificante, era un sogno proprio bambino, neonato. Poi piano piano l'ho nutrito molto bene, molti di voi lo sanno che mi hanno offerto il loro contributo qui e là, lo avete anche un po' viziato. Questa sera il mio sogno è qui, è voluto venire in tournée con me per dimostrare agli scettici, a tutti quelli che si sono persi il sogno, che il sogno c'è, esiste. Con la nostra volontà, con il nostro talento di non dimenticarlo mai per la violenza, per la droga e per l'abbandono, ma per il piacere della vita, signori romani, signore romane, il sogno! E naturalmente, se lo guardate un pochino più attentamente, scoprirete che ci sono un po' le vostre facce addosso. È un patchwork dei vostri desideri, perché io come romano da voi ho ricevuto anche certe legnate, certe lezioni che mi sono servite a diventare grande, perché se non era per il vostro dubbio di qualche anno fa io forse non sarei mai cresciuto, stasera non sarei qui a raccontarvi della felicità di avervi avuti vicini, complici e giudici. Ringrazio, visto che sono a Roma, ad Arella, la mia meravigliosa mamma romana, e vorrei ringraziare soprattutto Domenico, mio padre, per essere stato tollerante nella sua uniforme di poliziotto, di avermi permesso le fughe di notte per andare a rincorrere un pianoforte, un palcoscenico. Adesso io e il mio sogno siamo qui, finalmente siamo arrivati al 2004, abbiamo ancora tanta strada da fare insieme. Vi pregherei di avvicinare il vostro sogno al mio, di farli confrontare, perché scopriremo tutti quanti che i nostri sogni, quando sono insieme, quando hanno la possibilità di raccontarsi o di raccordarsi, possono diventare la pace che tanto noi sogniamo.